Non vedo l'ora che sia domani, che sia il momento in cui ti vedo, che sia tra un anno, tra dieci, tra cinquanta, perché so che avremo sempre un motivo per ridere tanto, per litigare tanto, per trovare e ritrovare nelle braccia dell'altro il proprio posto nel mondo. Questo momento per me è un sogno che diventa realtà. Vederti camminare davanti a me mi ha trasportato a quando ti vidi per la prima volta, lungo i corridoi dell'università. Eri altrettanto angelica, ma un po' più distratto, presumo. Non mi degnasti di uno sguardo tu, mentre io ero già perso di te. Probabilmente troppo impegnata a riorganizzare il tuo cervello con tutte le informazioni ricevute tra una lezione e l'altra. In quella tua piccola, ma immensa testolina. Oppure non eri distratta, ma semplicemente non ti sono piaciuta. Love Dream sulle mani. Il suono del tuo nome, da più di sette anni, è in assoluto la mia melodia preferita. E pensare che la prima volta che ci siamo incontrati e ti sei presentato a me, io il tuo nome non l'ho nemmeno capito. L'ho nemmeno capito. I was waiting for the moment to arrive. I wouldn't miss it for the while. Da quel momento seguono i sette anni più belli della mia vita Tantissime sfumature, bellissime sfumature Il primo caffè insieme Le mie prime gaffe nei tuoi confronti Il primo bacio La nostra prima fuga d'amore Il mio primo ti amo Il tuo primo ti amo Ti presento i miei, mi presenti i tuoi I primi viaggi, il mio diploma, poi il tuo e poi il lavoro Poi decidiamo di vivere insieme E non molto tempo da oggi, finalmente quella proposta che ho tanto architettata di fare Confermata dalla nota musicale più decisa e dolce che ci sia Un sì Sono fortunata Perché ho il grande privilegio di poter brillare al tuo fianco E di poter riflettere la tua luce Ti prometto che farò di tutto per essere sempre la tua casa Per il resto dei tuoi giorni Grazie amore mio Perché mi hai regalato un per sempre in un tempo finito Ti dovesse un po' di più Ti dovesse un po' di più Grazie amore mio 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 Siete una meraviglia L'altro dieci, Samantha, no, di più. No, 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 no. No, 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 no.